coroncina del preciosissimo sangue di nostro signore gesù cristo nel nome del padre e del figlio e dello spirito santo a me corpo di gesù offerto a noi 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 sangue di gesù donato a noi sangue di gesù donato a noi sangue di gesù donato a noi spirito di gesù effuso in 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 noi o sangue prezioso di gesù prezzo infinito del riscatto dell'umanità peccatrice bevanda e lavaglio delle anime nostre che proteggete continuamente la causa degli uomini presso il trono della suprema misericordia profondamente io vi adoro e vorrei per quanto mi è possibile compensarvi delle ingiure degli strapazzi che voi ricevete di continuo dalle umane creature e specialmente da quelli che ardiscono temeri meramente di bestemmiarvi e chi non benedirà questo sangue di infinito valore chi non si sentirà infiammato di affetto verso gesù che lo sparse chi sarà io se non fossi stato ricomprato da questo sangue divino chi l'ha cavato delle vene del mio signore fino all'ultima stilla questo è stato certamente l'amore o amore immenso che ci ha donato questo bassamo salutare o bassamo inestimabile scaturito dall'esorgente di un amore immenso fate che tutti i cuori e tutte le lingue vi possano rodare encomiare e ringraziare adesso e per sempre amen eterno padre io vi offro il sangue preziosissimo di gesù cristo e nel sconto dei miei peccati in soffraggio delle anime sante del purgatorio e per i bisogni della santa chiesa fondata da cristo sangue di gesù donato a noi sangue di gesù donato a noi sangue di gesù donato a noi gesù versa sangue nella circoncisione oggi su bambino col primo sangue versato per la nostra salvezza ci rivedi il valore della vita e il dovere di affrontarla con fede e coraggio nella luce del tuo nome e nella gioia della grazia padre nostro che se ne scegli sia santificato il tuo nome venga il tuo regno sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come noi li rimettiamo i nostri debitori e non ci indura in tentazione ma liberaci dal male amen gloria al padre al figlio e lo spirito santo come era nel principio e sempre nei secoli dei secoli amen gloria al padre e al figlio e allo spirito santo come era nel principio e sempre nei secoli dei secoli amen gloria al padre e al figlio e allo spirito santo come era nel principio e sempre nei secoli dei secoli amen gloria al padre e al figlio e allo spirito santo come nel principio e sempre nei secoli dei secoli amen gloria al padre e al figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Ti supplichiamo, Signore, di soccorrere i tuoi figli che eredenti con il tuo sangue prezioso. Sangue di Gesù, donato a noi. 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 Gesù versa sangue nell'orto degli olivi. O figlio di Dio, il tuo sudore di sangue nel getto e semeni, susciti in noi l'odio al peccato. L'unico vero male che ci ruba il tuo amore e rende triste la nostra vita. Padre nostro, che sei in cielo, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimette a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indura in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Glorie al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e al sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Glorie al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e al sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Glorie al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e al sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Glorie al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e al sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Glorie al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e al sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Ti supplichiamo, Signore, di soccorrere i tuoi figli che radenti con il tuo sangue prezioso. Sangue di Gesù donato a noi, sangue di Gesù donato a noi, sangue di Gesù donato a noi. Gesù versa sangue nella flagellazione. O Maestro Divino, il sangue della flagellazione ci sproni ad amare la purezza per vivere nell'intimità della tua amicizia e contemplare con occhi limpidi le maraviglie del creato. Padre nostro che se ne scegli sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come un cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurra in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Ti supplichiamo Signore di soccorrere i tuoi figli che eraventi con il tuo sangue prezioso. Sangue di Gesù donato a noi. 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 Gesù versa sangue nella coronazione di spine. O re dell'universo, il sangue della coronazione di spine distrugge il nostro egoismo e il nostro orgoglio, perché possiamo servire in umiltà i fratelli bisognosi e crescere nel tuo amore. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come un cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo i nostri debitori. E non ci indurra in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. come era nel principio e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Ti supplichiamo, Signore, di soccorrere i Tuoi figli che eraventi con il Tuo sangue prezioso. Sangue di Gesù donato a noi. Gesù versa sangue nel viaggio al Calvario. O Salvatore del mondo, il sangue è versato sulla via del Calvario. Illumini il nostro cammino e ci aiuti a portare la croce con Te, per completare in noi la Tua passione. Padre nostro che sei nei Cieli, sei santificato il Tuo nome, venga il Tuo regno, sia fatta la Tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indura in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Ti supplichiamo, Signore, di soccorrere i tuoi figli che radenti con il tuo sangue prezioso. Sangue di Gesù donato a noi, sangue di Gesù donato a noi, sangue di Gesù donato a noi, sangue di Gesù donato a noi. Gesù versa sangue nella crocifissione, guagnello di Dio immolato per noi, insegnaci il perdono delle offese e l'amore ai nemici. E tu, Madre del Signore nostra, rivelaci la potenza e le ricchezze del sangue prezioso. Padre nostro che sei in i Cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, comincialo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indura in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Ti supplichiamo, Signore, di soccorrere i tuoi figli che arredetti con il tuo sangue prezioso. Sangue di Gesù donato a noi. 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 Gesù versa sangue nella lanciata al cuore. O cuore adorabile, trafitto per noi, accoglie le nostre preghiere, le attese dei poveri, le lacrime dei sofferenti, la speranza dei popoli, perché tutta l'umanità si riunisca nel tuo regno di amore, di giustizia e di pace. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio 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 e allo Spirit nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo come era nel principio e sempre nei secoli dei secoli. Amen. Ti supplichiamo Signore di soccorrere i tuoi figli che arredenti con il tuo sangue prezioso. Sangue di Gesù donato a noi. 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 L'Italie del Preciosissimo Sangue. Signore e pietà. Signore e pietà. Cristo pietà. Cristo pietà. Signore e pietà. Signore e pietà. Cristo ascoltaci. Cristo ascoltaci. Cristo esaudiscici. Cristo esaudiscici. Padre celeste che sei Dio. Abbi pietà di noi. Figlio redentore del mondo che sei Dio. Abbi pietà di noi. Spirito unigenito dell'Eterno Padre. Salvaci. Sangue di Cristo verbo di Dio incarnato. Salvaci. Sangue di Cristo della nuova ed eterna alleanza. Salvaci. Sangue di Cristo scorrente a terra nell'agonia. Salvaci. Sangue di Cristo profuso nella flagellazione. Salvaci. Sangue di Cristo stillante nella coronazione di spine. Salvaci. Sangue di Cristo effuso sulla croce. Salvaci. Sangue di Cristo apprezzo della nostra salvezza. Salvaci. Sangue di Cristo senza il quale non vi è perdono. Salvaci. Sangue di Cristo bevanda e lavagro delle anime nell'eucaristia. Salvaci. Sangue di Cristo fiume di misericordia. Salvaci. Sangue di Cristo vincitore dei demoni. Salvaci. Sangue di Cristo fortezza dei martiri. Salvaci. Sangue di Cristo vigore dei confessori. Salvaci. Sangue di Cristo che fa germogliare i vergini. Salvaci. Sangue di Cristo sostegno dei vacillanti. Salvaci. Salvaci. Sangue di Cristo sollievo dei sofferenti. Salvaci. Salvaci. Sangue di Cristo consolazione nel pianto. Salvaci. Sangue di Cristo speranza dei penitenti. Salvaci. Salvaci. Sangue di Cristo conforto dei morenti. Salvaci. Sangue di Cristo pace e dolcezza dei cuori. salvarci sangue di cristo prezzo della vita eterna sangue di cristo che libera le anime del purgatorio salvarci sangue di cristo degnissimo di ogni gloria e onore salvarci agnello di dio che togli i peccati del mondo perdonaci o signore agnello di dio che togli i peccati del mondo ascoltaci o signore agnello di dio che togli i peccati del mondo abbi pietà di noi ci è redentio signore con il tuo sangue e c'è fatti regno per il nostro dio preghiamo onnipotente ed eterno dio che hai costituito il tuo figlio genito redentore del mondo e hai voluto essere plagato dal suo sangue concediti preghiamo che noi così veniviamo il prezzo della nostra salvezza e per la sua potenza siamo così difesi sulla terra dai mali della vita presente per poterne godere eternamente il frutto in cielo per il medesimo cristo nostro signore amen per san gaspare del bufalo padre nostro che se gli scegli sia santificato il tuo nome venga il tuo regno sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come noi li rimettiamo i nostri debitori e non ci indurrà in tentazione ma liberaci dal male amen ave o maria piena di grazie signore con te tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno gesù santa maria madre di dio prega per noi peccatori adesso è nell'ora della nostra morte amen gloria al padre e al figlio e allo spirito santo come era nel principio e sempre nei secoli dei secoli amen nel nome del padre e del figlio e dello spirito santo amen sangue del primo martire sangue dell'uomo dio che i santi altari in porpori ostia del fallo mio ostia d'amor placabile io mi rivolgo a te tu sul novello golgota mirabilmente scendi urna il gemmato calice a te che il cielo comprendi che abisso sei di gloria eternamente re che abisso sei di gloria eternamente re reggocchinarsi gli angeli al sacrificio santo e sulla mensa mistica par delle penne o manto e di ademi splendidi jetta dell'aria e di ademi splendidi jetta dell'aria grazie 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 grazie